Se mi posso permettere di fare un appello, mi sarebbe piaciuto e mi piacerebbe che questo inno si potesse cantare, che fosse l'ino di tutti gli europei e forse proprio in quel momento, in questo momento dove forse le istituzioni europee sembrano un po' distanti, almeno da qualche parte politica rispetto a quello che è il patrimonio culturale comune, forse sarebbe meglio che ciascun paese potesse appropriarsi con la propria lingua di dire queste parole che sono bellissime, ma che per molti non sono comprensibili, visto che non sono le lingue del proprio paese. Sarebbe bello forse proporre che ogni paese potesse adottare le parole tradotte nel testo originale, tradotte nella lingua del paese, proprio potendolo cantare e non soltanto suonandolo, perché il testo fa la cultura, non è solo la musica, è Schiller quello che ha fatto grande questo inno.